A un vero amico Quando sono triste tu mi consoli Quando mi lamento tu mi ascolti Quando sto male tu cerchi di curarmi Quando mi sento sola tu mi fai compagnia Quando piango tu piangi con me Quando rido tu condividi le mie risate Quando cerco amore tu sei presente e me lo regali Quando perdo la strada tu mi aiuti a ritrovarla Quando il mio pensiero sfiora le nuvole Tu le raccogli e me le porgi in un vassoio Quando mi sento abbandonata tu mi dici che mai nessuno mi abbandonerà Quando sono in crisi con me stessa tu metti pace nel mio animo Quando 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 sono immensi i miei quando Perché caro amico mio la vera amicizia non ha confini Donarsi con amore Questo è un dono prezioso Che solo la vera amicizia nell'animo può colmare Grazie di esistere mio caro amico Perché sei unico e raro Prezioso Come trovare un diamante in un oceano